Dai, vedi che si arrabbia Hai finito? Non posso parlare con Augusto? Basta Ho detto basta! Vieni qui! Basta, mi lascia, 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 mi lascia! Vai via, vai! Sì, avete rosa l'anima! Guarda cosa mi fatti in faccia, guarda cosa mi fatti in faccia, guarda, guarda! Che succede? Mi gigliac, mi picchia! Vai via, vai via! Non ci resisto più, in questa casa non ci resisto più! Vedi che mi fatti in faccia, a Augusto! Sandro, cosa hai? Cosa ti sei fatto? Chⁿ Sì!